Buongiorno e benvenuti a questo appuntamento con l'informazione su Telefriuli. Apriamo con la cronaca per un incidente mortale che è avvenuto questa mattina poco dopo le 9 lungo la A23 nel territorio comunale di Buia. A perdere la vita è stato un 22enne di Monfalcone che si trovava a bordo di un furgone che ha tamponato per cause ancora da accertare un mezzo pesante. Lo scontro è avvenuto nella corsia in direzione nord a pochi chilometri dall'uscita di Gemona. Lungo l'autostrada sono intervenuti gli uomini della Polstrada e i vigili del fuoco per liberare la strada dai mezzi incidentati e il personale dell'autostrada per la viabilità. Ancora a cronaca, una vettura è uscita fuori strada ieri sera nella frazione di San Gervasio in comune di Carlino. La vettura è finita nei campi affrontando la curva presente a metà di via Cavatine, stradina che affianca il canale Cormore che collega la statale 14 al paese della Bassa Friulana. L'incidente si è verificato alle 21:22 e ha richiesto l'intervento dei vigili del fuoco e dei soccorsi sanitari del 118. Sul posto per i rilievi anche i carabinieri di Latisana. La conducente ferita è stata medicata e accompagnata per tutti gli accertamenti al pronto soccorso di Palmanova. E non ce l'ha fatta Michele Salvadori, il 46enne che domenica notte, dopo essere sceso dall'auto di un amico, si era sentito male e cadendo all'indietro aveva sbattuto violentemente la testa. È morto ieri all'ospedale di Pordenone. Vediamo. È morto ieri pomeriggio all'ospedale di Pordenone Michele Salvadori, il 46enne, che viveva ad Andreis e che domenica notte, dopo essere sceso dalla macchina di un amico che l'aveva accompagnato a casa, aveva perso i sensi sbattendo violentemente la testa all'indietro. L'uomo era stato sottoposto alla verifica del tasso alcolemico ed era stata rilevata la presenza di alcol nel sangue. I familiari sapevano che la sua vita era appesa ad un filo, hanno sperato sino all'ultimo che potesse riprendersi nonostante i medici non avessero dato molte speranze, ma nel pomeriggio di ieri è arrivata la triste notizia. Domenica notte all'1:30 Salvadori si era fatto accompagnare a casa in macchina da un amico. Quando è sceso ha perso i sensi, è caduto all'indietro sbattendo la testa contro l'auto e successivamente sull'asfalto. Poi ha avuto un arresto cardiaco ed è finito in coma. Nonostante le richieste di soccorso siano state tempestive, per raggiungere Andreis l'ambulanza ha impiegato più di 20 minuti. Il personale sanitario ha provato in tutti i modi a rianimare il 46enne, le cui condizioni sono apparse subito gravissime, ma Salvadori non ha più ripreso conoscenza. È morto nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale di Pordenone dopo un repentino peggioramento delle sue condizioni. Ancora a cronaca, proseguono a Barcis le ricerche di una donna di 57 anni di Montereale Valcellina, scomparsa da domenica quando era andata nella località montana per un'escursione. Le ricerche iniziate nella notte tra lunedì e martedì sono orientate lungo il sentiero del Dinte nella Forra. Ieri mattina è stata ritrovata l'auto della donna in località Ponte Antoi, all'imbocco del sentiero naturalistico del Monte Dinte, dove la cella telefonica è stata agganciata per l'ultima volta. Impegnati nelle ricerche i vigili del fuoco, presenti anche con i sommozzatori, soccorso al Alpino di Maniago, la Protezione Civile e la Guardia di Finanza. Per ritrovare la donna si stanno impiegando tutti i mezzi e le tecnologie a disposizione, dall'impiego dei cani molecolari a quello dei droni, dall'analisi delle telecamere di videosorveglianza alla ricognizione nel lago. Finora le ricerche non hanno avuto esito. E Davide Novello, il gruista dipendente della Carpin, che l'11 aprile scorso è rimasto coinvolto nell'incidente successo in via Planton a Pordenone e si è salvato per miracolo. L'autogru che stava manovrando è rimasta incastrata nel muro di recinzione in cemento che ha bloccato il mezzo sulla sua verticale. Vediamo. Se è ancora vivo lo deve a quel muro di recinzione in cemento che ha bloccato il mezzo sulla sua verticale, altrimenti Davide Novello, il 35enne gruista codripese dipendente della Carpin che l'11 aprile scorso era rimasto coinvolto nell'incidente successo in via Plantona a Pordenone, sarebbe rimasto schiacciato nell'abitacolo dell'autogru. Gli accertamenti disposti dalla procura di Pordenone hanno accertato inoltre che a fermare la caduta dell'imponente braccio del mezzo, piombato tra due abitazioni, sono state le piastre di cemento che ancoravano a terra la gru edile fissa. La procura intanto, che sta sondando l'ipotesi di delitto colposo di danno, come atto di garanzia è iscritto sul registro degli indagati titolari della società, la Carpin, e il dipendente che stava manovrando il mezzo. Si tratta di Tiziana Peruzzo e Vittorino Carpin e del gruista Davide Novello. Entro 60 giorni il perito nominato dal PM Federico Facchin dovrà fornire indicazioni sulla dinamica dell'incidente, su eventuali condotte negligenti o violazioni delle norme antinfortunistiche.
E ora voltiamo pagina. Performance decisamente positive per i porti di Trieste e Monfalcone, come rivela il report dei traffici relativi al primo trimestre di quest'anno sui due scali governati dall'Autorità di Sistema Portuale del Mare Adriatico Orientale. A Trieste le oltre 14 milioni di tonnellate di merce movimentata portano a un incremento di quasi il 20% rispetto all'anno precedente. Incoraggiante il risultato della movimentazione ferroviaria, più 13,8%, con 2.500 treni che segna uno dei migliori risultati di sempre. A Monfalcone i volumi complessivi hanno raggiunto le 820.000 tonnellate di merce con un aumento del 9%. In evidenza gli arrivi di carbone con quasi 10.000 tonnellate destinate alla locale centrale termoelettrica, mentre sono in calo le merci varie con un meno 35% per cellulosa e veicoli. Come per lo scalo giuliano, anche a Monfalcone l'impulso dato al traffico ferroviario manifesta un trend positivo, più 23% con 344 treni. Diventare più grandi per essere più competitivi è la prospettiva indicata da Maurizio Era, nuovo presidente di Confcooperative Lavoro e Servizi FVG, eletto a Udine. Vediamo. La sfida per i prossimi anni è quella di sviluppare una strategia di rete e di collaborazione fra le imprese cooperative dei settori lavoro e servizi, dove oggi, nell'ambito di portualità e logistica, operano prevalentemente grandi gruppi internazionali. Lo ha detto Maurizio Era di Trieste, nuovo presidente di Confcooperative Lavoro e Servizi FVG. Lo ha eletto all'unanimità l'Assemblea delle cooperative associate alla Federazione di Settore, riunitasi a Udine. Operano in settori quali logistica, trasporti, facility management, servizi alle imprese, impiantistica e edilizia. Un comparto rappresentato in regione da 112 imprese che producono un fatturato di oltre 133 milioni di euro, costantemente in crescita nel quadriennio. All'assemblea ha partecipato tra gli altri il presidente nazionale della Federazione Confcooperative Lavoro e Servizi, Massimo Stronati. Le grandi cooperative e le medie stanno vivendo un periodo buono, poi invece abbiamo qualche carenza invece più strutturale su quelle che riguardano praticamente la dimensione delle piccole e delle medio-piccole. I settori, quelli che ad oggi vanno bene, sono le costruzioni e il facility management. Anche un po' la ristorazione si è ripresa rispetto al Covid. Le costruzioni però hanno il grande problema che non hanno manodopera, non si trovano persone, e questo lo abbiamo anche nel trasporto, è un grande problema relativamente agli autisti, proprio non si trovano gli autisti, bisogna fare dei programmi di formazione e non è semplice. Ci sono tanti lavori con il PNRR, ma il PNRR sblocca magari e fa partire lavori nelle costruzioni, come dicevo prima, ma anche in qualche altro settore. Dove c'è una possibilità che stiamo individuando, che è il project financing dei servizi, e questo può dare la possibilità a tante cooperative piccole che non riescono con il mercato attuale a qualificarsi. Passiamo adesso alla pagina degli spettacoli. Sacile, Polcenigo e il fiume Livenza sono i protagonisti di un video che unisce le bellezze del territorio e la musica. Prodotto dal Circolo Controtempo in occasione dell'International Jazz Day, il filmato contribuirà anche alla raccolta di fondi per l'Ucraina. Vediamo. Il Circolo Controtempo, punto di riferimento per l'offerta del grande jazz in tutto il Friuli Venezia Giulia, festeggia l'International Jazz Day, che ricorre sabato 30 aprile e prevede iniziative in tutta Italia, con un video che unisce al talento di due grandi artisti la bellezza del territorio del Livenza e sposa la causa umanitaria degli aiuti all'Ucraina organizzati dalla Croce Rossa Italiana. Ideato e realizzato da Luca D'Agostino, Slow Società Cooperativa, il video, con post-produzione audio curata da Stefano Amerio, è stato girato nel parco di Palazzo Ragazzoni a Sacile. Su un piccolo ponte di legno, sospeso nelle acque del Livenza, la violinista biellese Anis Drago e il contrabbassista friulano Alessandro Turchet, immersi nel verde e nella quiete, eseguono African Flower di Duke Ellington e una loro libera improvvisazione. Un omaggio a Sacile, città dove si tengono alcuni fra gli eventi di punta della programmazione di Controtempo. Da 18 anni il festival Il Volo del Jazz e da 10 la rassegna Piano Jazz e Polcenigo. E infatti nel bellissimo borgo pedemontano che dall'anno scorso, insieme a Connessioni, Controtempo organizza anche Jazz River, rassegna che sposa il jazz a momenti green. Sacile e Polcenigo dunque due luoghi uniti idealmente dal fiume, il Livenza che si rivela silenzioso e affascinante coprotagonista del video. Senza dimenticare uno dei punti cardine dell'International Jazz Day che nasce per
unire in un abbraccio senza confini musicisti e popoli di ogni nazione. Per questo chi fruirà del video, che sarà visibile sui canali social e YouTube di Controtempo e Slow, è invitato quest'anno, con un pensiero speciale ai musicisti ucraini, a effettuare una donazione alla Croce Rossa italiana. E chiudiamo con lo sport, perché Cividale si prepara ad accogliere il Giro d'Italia che attraverserà la città ducale venerdì 27 maggio. La macchina organizzativa è già da tempo al lavoro e questa sera alle 20:30 la 19ª tappa sarà presentata nel corso di una serata speciale ospitata al Teatro Ristori di Cividale, condotta da Francesca Spangaro e trasmessa in diretta da Telefriuli al termine della trasmissione Poltronissima. La città ducale quest'anno non sarà arrivo di tappa, ma svolgerà comunque un ruolo di primo piano nella corsa che nella giornata del 27 maggio vedrà i ciclisti tagliare il traguardo sul piazzale del santuario di Castelmonte. Un'anteprima di quanto accadrà in Friuli sarà tracciata stasera dal presidente del comitato locale tappa, Enzo Cainero. La tappa friulana partirà da Marano Lagunare per concludersi appunto al santuario mariano, un tracciato studiato come al solito per valorizzare le peculiarità del territorio. A Cividale sarà allestito il quartiere di tappa all'ex caserma Francescato, dove si raduneranno mezzi e squadre. Il villaggio rosa sarà invece ospitato in piazza Resistenza. Appuntamento dunque in diretta su Telefriuli alle 20:30 dal Teatro Ristori di Cividale dopo un lungo pomeriggio dedicato allo sport. Poltronissima prenderà il via alle 17:30 per seguire Fiorentina Udinese in via eccezionale. L'edizione serale del telegiornale sarà anticipata alle 17. E per questa edizione è tutto, io vi ringrazio per averci seguito, vi do appuntamento con l'informazione alle 17. Buon pomeriggio.